Ecco, senza rumore, senza rumore. E' un po' di sposo. Ma va bene, che anche vuole venire con un trattore. Ma senti, lo c'hai. Che a scaccia di una terza, Dio bo... Chi è che guida? Ah, è lì il santo. Ma dov'è? Ah, è lì il santo. Grande! Vai! Grande, Luca! Vai, vai! Grande! No, no, no! No, no, no. No, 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 no. Capito! Grazie a tutti.